L'orchestra farfalla. Ciao amico, sai, Fatalina è partita per Oltracque e sento moltissimo la mancanza della mia bella amica. Vorrei che il mio pensiero potesse volare verso di lei per dirle che vorrei tanto fare una bella merenda in riva al fiume. Si è alzato il vento. Yande Pinoli, si è alzato il vento. Io posso far volare il mio pensiero verso di lei. Non ci credi? Guarda come. Adesso io le scrivo un messaggio. Allora, cara Fatalina, mi manchi. Milo. E adesso io piego questo foglio in modo da formare un aeroplanino. Scommetto che anche tu sai costruire un aeroplanino di carta. Bisogna piegarlo in questo modo qua. Fatto un aeroplanino di carta e adesso stai a vedere come vola. Mi raccomando, non ti devi fermare, vola diritto verso Fatalina. Acci pignoletta, e speriamo che arrivi presto a destinazione. Beh, e adesso Milo di corsa al chiosco, a più tardi. Tenne di cervo volante anche. Oh, giusto, manca la polvere di farfalla. Eccola. No, pisce secca, è finita, questa non ci voleva. Otto, guarda, una bella farfallina. Ma lo sai che capiti proprio come il verme nella scivolizia? Vieni qui da varanuccia tua. Strillo. Insulta bestiaccia, mi vuoi aiutare o no? Sei o un abile cacciatore oppure no? Prendila! Capisci, sì che insulta bestiaccia, vieni subito qui! Ehi, Stregavarana! Che... Sì, ma giorno da te, principe Giglio, ecco, brava! Così, vieni verso il pentalone, brava così, piccolina, brava! Un po' di polvere può bastare. Mi puoi spiegare cosa stai facendo? Oh, principe Giglio, hai di fronte a te il genio del male. Oh, beh, non ne dubito. Ti rivelerò un segreto. Sto per partire. Nelle terre delle viscide paludi si terrà il gran congresso dei malvagi. Lì io darò dimostrazione della mia impotenza e verrò eletta strega nera. Mi sembra un ottimo programma, strega varana. Ma le terre viscide non sono un po' lontane? Come pensi di raggiungerle? Beh, volando, no di certo, anche perché tutti sanno che la tua scopa... Riesce, che sta zitto, ti strafulmino! Mia malefica fanciulla, hai veramente un brutto caratteraccio, parola blu di sangue blu, i miei omaggi. Al contrario, oggi sono di ottimo umore. La puzza è perfetta. Oh, sì, ma bolli, bolli, ribolli e gorgogliatelo ordino. A questo filtro è assolutamente portentoso. Una sola goccia può trasformare chiunque in un piccolo, orrido e zampettante insetto. Con questo filtro tutti gli
gli abitanti sciropposi del fantabosco diventeranno delle belle bestioline. Dice sì che... Certo che forse però dovrei prima sperimentarlo su qualcuno. Sta zitta tu! Se penso che dovrò raggiungere il congresso a piedi, beh, mi verrebbe voglia di trasformarti in uno stuzzicadenti! Oh, scusa, stregonzola! Per poco non mi facevi cadere la preziosa ampolla! Sai, ho fatto un sogno bellerrimo! Ho sognato di avere delle ali giganti e svolazzavo sopra il fantaboschiolo e vedevo tutti piccolermi come delle formicole! Quanto mi piacerebbe svolazzare tra le nuvolonze come una rondine! Sì, una rondine. Io ti vedrei meglio come un'anatra, comunque Orchidea, oggi è il tuo giorno fortunato! Dispiegati meglio, cornacchiola! Lo vedi questo? È un elicottero che fa realizzare i sogni. Sarà sufficiente berne una goccia e i tuoi sogni si realizzeranno. Non so se sfidarmi di te che sei una scarafaggia malvagia. Come posso dimostrarti le mie buone intenzioni se non me ne dai la possibilità? Nessuno mi crede in questo regno crudele. No, stregonzola, non fare così che mi vengono le stricole alla coratella. Allora, bravi. Orcosì. Ma se mi stai mortadellando, te la vedrai con il mio orcocchione. No, prova, non te ne pentirai, parola di strigaviola. Il sapore è buonerrimo. Buono. Che basta! Devi perdere soltanto una goccia, te la stai sparando tanto palla la faccia! È buono, più buono di fagioli e cotigonze! Bisce secche! Questa pozione è portentosa! Che strana trasformazione! L'orchessa dorme! O meglio, la ex orchessa. Ma che cosa sarà? Un uovo. Beh, sì, però... Un uovo di che cosa? Un uovo di scarafaggio gigante? O forse è una crisalide di mosca? Come si farà a capire? Beh, di sicuro al chiasco con lo scipito folletto a un libro che fa il casino. Quattro more appena colte, rigirate per sei volte. Una goccia di fragale mista a canto di cicale, sette gocce di rugiada e la luna che le bada. Ecco fatto. E adesso la moraviglia è fresca e profumata come un bosco in primavera. Buongiorno amico mio, arrivo adesso dall'antro della strega dove c'è un'aria pestilenziale. Ho bisogno di una buona bibita fresca. Ci credo, da quelle parti l'aria è sempre mefitica. Al Castello dei Fiori c'è un'aria invece da tempesta. Il sarto di corte non trova uno scampolo di tessuto in tutto il regno. Il mercante da cui si serve, che viene dalle terre del lontanissimo Oriente, è in ritardo. E gli atleti della Real Fiorita hanno bisogno di camicie nuove per le loro divise. Beh, Cipigna, io capisco, Principe Giglio, però purtroppo, qua al mio chiosco, io non ho la stoffa necessaria per preparare le magliette per tutta la squadra.
Non ti preoccupare, caro amico. Sono convinto che risolverò il problema prima di sera. Ora vado a perlustrare il bosco. Secondo me il mercante si è perso strada facendo. Ciao, Milo. Ciao, principe Giglio. Pessima giornata a te, folletto. Servimi subito una scivolizia con doppia bava di rospo, una sete stregale. Va bene, strega varana, però ti servirò una scivolizia liscia, visto che ho finito le scorte di scarafaggi e di ragni e di bava di rospo. Ecco, siamo alle solite. Un giorno o l'altro dovrò decidermi a dare fuoco a tutto il chiosco e non se ne parli più, ma ci penserò più tardi. Adesso avrei bisogno di un libro sugli insetti. Sono sicura che tra tutti quei libercoli folletti ne hai sicuramente uno. Beh, indovinato. In effetti ho proprio un libro che parla di insetti. Però, strega varana, posso chiederti a cosa ti serve? Nulla. Sto allevando una famiglia di pulci, ecco, che serviranno per pungere i folletti in piccioni come te. Eccolo, l'ho trovato. Questo è il libro, buona lettura. Capisci, sì, che... Ah, ecco. Il bruco diventa... Fermo lì, in picciolo ti strafulmina. Per tutte le pigne spignolate. Sì, sto fermo, sto buono, non guardo e non leggo. Interessante, molto interessante. Per tutti gli spadini spuntati, ma... E questo? Non ho mai visto niente di simile. Si sente respirare. Deve essere una specie di uovo, uno strano involucro che contiene... una misteriosa creatura appena nata. E se fosse un drago o un mostruoso serpente più teste, è meglio che ne parli con Milo. Corro subito al chiosco. Per tutti i ragni rinsecchiti, se i miei calcoli sono corretti, qui dentro dovrebbe esserci la più grande farfalla notturna mai vista sulla faccia della terra. Una falena di stregale bellezza. Non resta che tirarla fuori dal bozzolo. Dormono i fossili dentro la roccia, dentro l'oceano. Dorme la goccia. Al loro buio il tuo sonno somiglia. Svegliati, svegliati, sveglia. O dorme il bambino dentro la culla, dorme incantata la bella fanciulla. La vita è fossile sotto le ciglia, la vita è perla nella conchiglia. S'apre la porta, la vita sbadiglia. Svegliati, svegliati, sveglia! Stupido insetto, ti vuoi svegliare o no? L'albero dei messaggi. Chissà che scrive. Ciao, Milo. Ciao, principe Giglio. È appena arrivata una lettera dal lontanissimo Oriente. Sarà il mercante di Stoff. Infatti dice che si è malato di influpigna e non può arrivare al Fantabosco. No, questo non ci voleva. Dovrò avvertire Sarto, ma più tardi. Ora, Milo, devi assolutamente venire con me nel bosco. Perché vicino alla grotta degli orchi c'è una specie di... Beh, devi vederlo tu. È una sorta di crisalide d'insetto, ma gigantesca. Tutte le pigne spignolate, ma dici davvero? Speriamo che non esca qualcosa di mostruoso. Aspetta, perché poco fa strega varana stava consultando un libro degli insetti, quindi qui pigna ci cova. Andiamo a controllare. Ora volo, ora volo! Uno, due, rimuovi le ali! Via che si va! Mi scese, ma non così, sei più pesante di un ippopotamo!
Uffa, orca, che faticanza! Avanti, avanti, muovi queste braccia, Orchidea! So. Io ce l'ho messa tutt'arrima! Sì, non si può sapere che razza di farfalla sei! Eh? Io sono una farfalla gigante che se si imbufala ti sfranta! Oh, guarda, due ticcanaso! Avevo giusto voglia di pietrificare qualcuno. Follettolo principale, siete venuti a vedere come svolasta la sottoscritta, eh? Bravermi! Orchidea, ma che belle antenne! E poi che ali! Semplicemente straordinaria! Sì, sono davvero orgogliosa di me! Senti, carina, se non fosse per il mio filtro, tu non potresti vantarti di un ragno secco di niente! Oh, è un filtro potentissimo che vi trasformerà tutti in insetti! E io personalmente vi schiaccerò uno per uno, sarà magnifico! Tu non oserai, strega varana. Follettolo, sono così emulsionata, sai. Tra poco vedrò tutto il mondo dalle nuvole. Ah, il mio sogno più grande si sta per realizzare. Visce secche, bando alle ciance, riprendiamo gli allenamenti. Mi devi portare in groppa fino alle terre viscide, avanti. Ma quali terre viscide? Io voglio andare a Orchiburgia! A trovare le mie amiche! E poi Orca Maiorca e Orcadella sfrizzoleranno dall'invidia! Farò finta di non aver sentito. Tu hai le ali per merito mio, quindi mi porterai al congresso delle streghe volando! Io planerò sulle teste delle mie perfide colleghe e farò la mia entrata trionfale! Guarda, principe Gino, questo è un bozzolo di seta ed è purissimo. Pensi anche tu quello che penso io? Io ti riduco in polpettole. Io ti polverizzo. Anzi no, ti lascerò qui ad aspettare che il filtro faccia effetto. Ti trasformerai completamente in una falena. Ti spunteranno sei zampette, i peli sulla pancia. Comincerai a strisciare come un insetto, a succhiare il nettare dei fiori, svolazzando, schivando le ragnatele, soprattutto. Addio orcheppione. Aspetta, strega varana, per tutte le pigne spignorate, cerchiamo di ragionare. Ma io non voglio diventare un insetto! Peccato troppo tardi. Tu puoi frenare la trasformazione, non è vero? Sì, certo che posso, ma purtroppo non voglio. A meno che Orchidea non ti accompagni volando al congresso, giusto? Beh sì, in questo caso potrei anche concederle qualche goccia di antidoto. A me! Beh no! Ferma, mia cara, i patti sono fatti. Orca, e va bene, ti porteggio. Però poi voglio andare a Orchiburgia e poi bevo l'antipodo. Bene, brave. Strega varana, io dovrei punirti per questi progetti malvagi. Ma non lo farò in cambio di una solenne promessa, che tu non oserai più il filtro magico contro altri fiabeschi per trasformarli in insetti, promesso? Va bene, lo giuro sul mio onore stregale. Orca bomba! Ma guardate, ce l'ha fatta! Che fermati! Brutto lombrico peloso, fermati! Mi devi portare con te! Trigonzola! E dell'erima qua! Brutto pachidermo, aspetta, fammi salire! Incredibile! Bene, ora io torno al castello di Caliganto. Con tutta questa seta il sarto di corte confezionerà 1000 camicie meravigliose. Ciao, Milo! Ciao, principe Giglio! Acerrino amico, chissà quali sensazioni fantapignose starà provando adesso Orchidea. Beh, a giudicare dalla risata, secondo me è l'orchessa più felice del mondo. Un aeroplanino di carta. Ma è la risposta di Fatalina! Evviva, sta tornando! Devo correre da lei, più veloce del vento. E tu torna a trovarmi, mi trovi sempre qui, al Pantabosco. Ciao, a presto!